Welcome to Italiano Tales. Learn Italian through simple and beautiful stories. Dormo ogni notte a casa del mio capo. Questo è il mio segreto. Mi chiamo Jessica, ho 25 anni, lavoro in un grande ufficio in città. Il mio capo è il signor Wilson, è il proprietario dell'azienda. Tutti al lavoro hanno paura di lui, è molto serio. Indossa vestiti costosi, parla ad alta voce. Quando entra in una stanza la gente smette di parlare, guardano i loro schermi e lavorano più duramente. Non vogliono commettere errori, ma io conosco un altro lato del signor Wilson. Ogni giorno alle 17 il lavoro finisce. I miei colleghi raccolgono le loro cose. Parlano dei loro programmi per la sera. Vado al cinema, dice uno. Incontro il mio ragazzo per cena, dice un'altra. Poi guardano me. Dove vai, Jessica? Chiedono. Io do sempre la stessa risposta. Sorrido e dico: vado a casa, sono stanca. Mi credono. Pensano che io viva una vita normale. Immaginano che io vada in un piccolo appartamento, guardi la TV e dorma da sola. Ma non è vero. Aspetto finché tutti lasciano l'edificio. Rimango nella hall e guardo il mio telefono. Dopo un po' arriva un'auto nera. È l'auto del signor Wilson. Apro la portiera e mi siedo dentro. Il signor Wilson sta guidando. Mi guarda e sorride dolcemente. Non è più il capo severo. Ciao Jessica, hai avuto una buona giornata? Chiede. Sì, signor Wilson, dico. È stata una buona giornata. Lasciamo la città e guidiamo verso una zona tranquilla. C'è una grande casa lì. Entriamo, cuciniamo insieme la cena, mangiamo e parliamo. E di notte dormo a casa sua. So cosa potresti pensare. Potresti pensare che io sia la sua ragazza. Potresti pensare che siamo innamorati. Ma non è vero. Non sono la sua ragazza. Lui ha 55 anni. Potrebbe essere mio padre. Allora perché vivo a casa sua? Perché passo ogni notte lì? Questa è la mia storia. È una storia di segreti. È anche una storia di povertà e gentilezza. Per capire la mia vita adesso, devi conoscere il mio passato. 2 anni fa sono venuta in questa città. Venivo da un piccolo villaggio lontano. Nel mio villaggio non c'erano uffici né edifici alti. La maggior parte delle persone erano contadini. Mio padre era un contadino e mia madre stava a casa. Eravamo felici, ma avevamo pochissimi soldi. Volevo aiutare la mia famiglia, volevo mandare loro dei soldi, avevo anche dei sogni. Volevo lavorare in un ufficio, volevo indossare bei vestiti, volevo diventare una donna di successo. Andrò in città, dissi ai miei genitori, guadagnerò denaro e mi prenderò cura di voi. Mia madre pianse e mi abbracciò. Stai attenta, disse. La città è grande e difficile. Sono forte, dissi. Posso farcela. Sono arrivata in città con una piccola borsa e pochissimi soldi.
Presto trovai un lavoro nell'azienda del signor Wilson. Lavoravo come assistente. Era una posizione bassa e la paga non era alta, ma ero felice di avere un lavoro. Ho trovato un piccolo appartamento. Non era molto bello. Era buio e le pareti erano sottili. Potevo sentire i miei vicini, ma era il mio posto. Ho comprato un piccolo letto e un tavolo. Mi sentivo indipendente. Ogni mese ricevevo il mio stipendio. Tenevo un po' di soldi per il cibo e l'affitto. Poi mandavo il resto ai miei genitori. Scrivevo loro delle lettere. Dicevo che stavo bene. Dicevo che la città era bella e che il mio capo era gentile, ma non era vero. La città mi faceva sentire sola e il signor Wilson era molto severo. Non parlava molto, mi dava dei compiti. Copia questo, archivia questo. Non ricordava nemmeno il mio nome. Per lui ero solo un'impiegata. Nonostante ciò, non mi lamentavo. Avevo un motivo per lavorare. Poi un giorno tutto cambiò. Il mio telefono squillò. Era mia sorella. Stava piangendo. Jessica, disse, è papà. Sta molto male. Mi sentii spaventata. Cosa è successo? Chiesi. È il suo cuore, disse. Ha bisogno di un'operazione. Costa molti soldi. Noi non li abbiamo. Mi sentii gelare dentro. Amavo mio padre. Non potevo perderlo. Quanto? Chiesi. Mi disse la cifra. Era molto alta. Migliaia di dollari. Controllai il mio conto in banca. Non avevo quasi niente, solo abbastanza per l'affitto e il cibo. Ti aiuterò, dissi. Troverò i soldi. Andai in banca e chiesi un prestito. Rifiutarono. Ero troppo giovane e il mio stipendio era troppo basso. Non sapevo cosa fare. Mi sedetti nella mia piccola stanza e guardai le pareti. Dovevo fare una scelta, pagare l'affitto o salvare mio padre. Per me la scelta era facile. Amavo la mia famiglia. Presi tutti i miei soldi e li mandai a mia sorella. Paga il medico, dissi. Salva papà. L'operazione ebbe successo. Mio padre sopravvisse. La mia famiglia era molto felice. Grazie, Jessica, dissero. Sei il nostro angelo. Sorrisi quando parlai con loro al telefono. Sono felice di aver potuto aiutare, dissi. Ma dopo che la chiamata finì, piansi. Non avevo più soldi. La settimana successiva, il mio proprietario venne alla mia porta. Dov'è l'affitto? Chiese. Mi dispiace, dissi. Non ce l'ho adesso. Posso pagare il mese prossimo? No, disse. Devi pagare oggi o devi andartene. Cercai di convincerlo. Per favore, dissi, ho un lavoro, ti pagherò presto. Ma non ascoltò. Questo è business, disse. Fai le valigie. Quella notte feci la valigia. Lasciai la chiave sul tavolo, poi uscii in strada. Non avevo una casa. Non lo dissi a nessuno. Mi vergognavo. Non lo dissi ai miei colleghi. Le loro vite erano comode.
Non avrebbero capito. Non lo dissi nemmeno ai miei genitori. Non volevo preoccuparli. Avevo una macchina. Era vecchia e molto piccola, ma aveva un tetto. Così iniziai a vivere nella mia macchina. Parcheggiavo in una strada tranquilla, dormivo sul sedile posteriore. Non era comodo, mi facevano male le gambe, mi faceva male la schiena. Le mattine erano le più difficili. Dovevo comunque andare al lavoro e sembrare normale. Mi svegliavo alle 5 del mattino, andavo a una stazione di servizio, mi lavavo la faccia nel bagno, mi lavavo i denti, sistemavo i capelli e mi truccavo. Poi mi cambiavo e mettevo i vestiti da ufficio. Mi guardavo allo specchio e sorridevo. «Puoi farcela, Jessica?» sussurravo. «Nessuno lo saprà». Poi guidavo verso il lavoro. Entrai in ufficio e dissi «Buongiorno a tutti». Preparai il caffè per il signor Wilson. Scrivevo documenti e rispondevo alle telefonate. Ma avevo molta fame. Non avevo soldi per il cibo. Quando i miei colleghi uscivano a mangiare, io restavo indietro. «Non hai fame, Jessica?» chiedevano. «No», dicevo. «Ho già mangiato». Non era vero. Non avevo mangiato nulla. Bevevo solo acqua perché era gratis. Questo continuò per 2 mesi. Arrivò l'inverno e le notti diventarono molto fredde. La mia macchina sembrava ghiaccio. Avevo 2 coperte, ma avevo comunque freddo. Potevo vedere il mio respiro nell'aria. Ero sempre stanca. I miei occhi erano rossi, persi peso. I miei vestiti diventarono larghi. Un giorno feci un errore. Ero molto stanca. Ero seduta alla mia scrivania quando il signor Wilson chiese un fascicolo. Mi alzai per prenderlo, ma all'improvviso mi sentii girare la testa. La stanza iniziò a girare. Le mie gambe erano deboli. Caddi a terra. Tutto diventò buio. Quando aprii gli occhi, ero sdraiata su un divano. Era il divano nell'ufficio del signor Wilson. Il signor Wilson era in piedi accanto a me. Sembrava preoccupato. Teneva un bicchiere d'acqua in mano. «Jessica», disse dolcemente, «stai bene?» Cercai di sedermi. «Mi dispiace», dissi. «Mi dispiace davvero, signor Wilson. Tornerò al lavoro». «No», disse con gentilezza. «Sei svenuta. Non stai bene». Mi guardò attentamente. «Quando è stata l'ultima volta che hai mangiato?» Guardai in basso. Non potevo più mentire. I suoi occhi erano gentili. «Non lo so», sussurrai. «Jessica», disse, «cosa sta succedendo?» Iniziai a piangere. Ero stanca di nascondere tutto. Ero stanca di avere fame. «Mi dispiace», dissi tra le lacrime. «Non ho soldi. Li ho mandati tutti a mio padre. Era molto malato». Il signor Wilson si sedette accanto a me. Non si arrabbiò, ascoltò in silenzio. «Dove vivi?» chiese. Rimasi in silenzio. Non volevo dirlo. «Jessica», disse con dolcezza, «per favore dimmelo». «Vivo nella mia macchina», sussurrai. Sembrò scioccato. Poi guardò fuori.
Pioveva e la giornata era fredda e buia. «Dormi nella tua macchina?» chiese. Annui. «Va bene», dissi. «Ho delle coperte». Si alzò e camminò per la stanza. Sembrava turbato. Mi sentii spaventata. Pensai che fosse arrabbiato con me. Pensai che mi avrebbe licenziata. «Mi dispiace», dissi di nuovo. «Per favore non mi licenzi. Posso lavorare più duramente. Farò meglio». Si girò e mi guardò. «Licenziarti?» disse. «Jessica, non ho intenzione di licenziarti. Sono arrabbiato con me stesso. Ti vedo ogni giorno e non sapevo che stessi soffrendo». Prese il suo cappotto. «Prendi le tue cose», disse. «Dove andiamo?» chiesi. «Andiamo a prendere la tua macchina», disse. «Poi andiamo a casa mia». «A casa tua?» chiesi, sorpresa. «Sì», disse. «Ho una grande casa, ci sono stanze vuote, vivo da solo, non puoi dormire nella tua macchina». Scossi la testa. «No, signor Wilson, non posso, non è giusto. Lei è il mio capo». «Io sono prima di tutto un essere umano», disse. «Non posso lasciarti vivere così. Resterai nella stanza degli ospiti finché non risparmierai abbastanza e troverai un posto tuo». Poi sorrise leggermente. «Questo è un ordine». Sembrava una battuta, ma faceva sul serio. Quella sera lo seguii. Guidai la mia vecchia macchina dietro la sua bella auto. Arrivammo a casa sua. Era bellissima, con un grande giardino. Dentro era calda e pulita. L'aria profumava di fresco. Mi mostrò una stanza. C'era un grande letto con cuscini morbidi. C'era una finestra con vista sul giardino. C'era anche un bagno privato con acqua calda. «Questa è la tua stanza», disse. «Ecco la chiave». Rimasi in piedi al centro della stanza. Non potevo credere a ciò che stavo vedendo. Un'ora prima dormivo in una macchina fredda. Ora ero in una casa bellissima. Sembrava un sogno. «Perché?» gli chiesi. «Perché mi sta aiutando?» Il signor Wilson rimase in silenzio per un momento. Sembrava un po' triste. «Mia figlia», disse, «vive lontano, in un altro paese. Mi manca molto. Penso sempre... Se avesse un problema, spero che qualcuno l'aiuti. Così ora voglio aiutare te». Quella notte feci una lunga doccia calda. Fu meravigliosa. Poi indossai vestiti puliti. Mi sedetti e cenai con il signor Wilson. Mangiammo pollo e verdure. Era semplice, ma per me era il miglior pasto che avessi mangiato da molto tempo. Dopo cena andai nella mia stanza. Mi sdraiai sul grande letto. Era morbido e caldo. Mi sentivo al sicuro. Per la prima volta dopo molti mesi dormii tutta la notte senza svegliarmi. Questo è successo 6 mesi fa. Da allora la mia vita è cambiata molto. Lavoro ancora in ufficio, sono ancora l'assistente del signor Wilson, ma ora le cose sono diverse. Al lavoro tutto è normale.
Lo chiamo signor Wilson. Mi dà dei compiti e io faccio il mio lavoro. Ci comportiamo in modo professionale, non parliamo mai della nostra situazione. Ma dopo il lavoro tutto cambia. Alle 17 usciamo insieme, torniamo a casa. Di solito preparo la cena. Mi piace cucinare. Faccio zuppe, pasta, riso e pasti semplici. Al signor Wilson piace il mio cibo. È molto buono, Jessica, dice. Prima mangiavo da solo, è bello mangiare con qualcuno. Ci sediamo e parliamo mentre mangiamo. Mi racconta storie del suo passato, parla della sua azienda e del suo lavoro. Mi insegna molte cose. Sei intelligente, mi dice. Non dovresti restare assistente per sempre. Dovresti studiare e crescere. Mi dà dei libri da leggere, mi insegna il business e come gestire le persone. Leggi questo, dice, impara questo. Studio ogni sera, voglio migliorare, voglio renderlo orgoglioso. A volte guardiamo la TV insieme, guardiamo le notizie o un film, ridiamo. A casa non è un capo spaventoso, è gentile e anche divertente. Gli piace raccontare barzellette. Ha anche un cane di nome Buster. Buster è molto amichevole, gli piaccio molto. Lo porto a fare passeggiate nel giardino. Lentamente comincio a sentire qualcosa che non provavo da molto tempo. Mi sento come se avessi di nuovo una famiglia. Il signor Wilson è come un padre per me, è gentile e protettivo, ma c'è un problema. Il problema sono le persone al lavoro. Cominciano a notare delle cose, iniziano a farsi delle domande. Un giorno una collega di nome Sara venne alla mia scrivania. A Sara non piaccio, vuole il mio lavoro, è gelosa. Jessica, disse, ti ho vista ieri. Oh? Dissi, cercando di restare calma. Guardai il mio computer. Dentro ero nervosa. Dove? Chiesi. Ti ho vista nella macchina del signor Wilson, disse. Stavi andando via con lui. Perché? Il mio cuore iniziò a battere forte. Dovevo rispondere subito. Oh, quello, dissi. Aveva bisogno di aiuto con alcuni documenti. Abbiamo avuto una riunione. Sara mi guardò attentamente. Una riunione alle 6? Chiese. Sì, dissi. Era importante. Non mi credette. Passi molto tempo con lui, disse. Ora sei la sua preferita. Poi si avvicinò e parlò a bassa voce. Stai uscendo con lui? No, dissi subito. Il mio viso diventò caldo. No, Sara, è il mio capo. Tutto qui. Lei sorrise, ma non era un sorriso gentile. Certo, disse. Stai solo attenta. La gente parla. Dopo che se ne andò, mi sentii male. La gente stava sparlando. Hai sentito? Sussurravano. Jessica è vicina al capo, per questo ha ancora il lavoro. Non è giusto. Volevo gridare, volevo dire a tutti la verità. Non sono la sua ragazza, ero senza casa.
Lui mi ha aiutata, mi ha salvata. Ma rimasi in silenzio. Mi sentivo troppo vergognosa. Non volevo che nessuno sapesse quanto ero povera. Non volevo che sapessero che vivevo nella mia macchina. Quello era il mio segreto. Quella era la mia vergogna. Così mantenni il segreto. Ogni giorno il pettegolezzo diventava peggiore. Quando entravo nella sala pranzo, la gente smetteva di parlare, mi guardavano, sussurravano tra loro. Mi sentivo di nuovo sola. Avevo un posto caldo dove dormire, ma non avevo amici al lavoro. Una sera ero in cucina a casa del signor Wilson. Stavo tagliando le cipolle, ma piangevo perché mi sentivo stanca e stressata. Il signor Wilson entrò e vide il mio viso. «Jessica», disse, «che cosa c'è che non va?» Mi asciugai velocemente gli occhi. «Niente», dissi, «sono solo le cipolle». Scosse la testa. «No, non è così. Siediti». Ci sedemmo al tavolo. «Sono le persone al lavoro», dissi. Pensano che stiamo insieme. Pensano che io sia la sua ragazza. Non gli piaccio». Il signor Wilson sospirò. Sembrava turbato. «Si sbagliano», disse. «Penso che dovrei andarmene», dissi. «Ho risparmiato un po' di soldi. Posso affittare una piccola stanza. Se me ne vado, forse i pettegolezzi finiranno». Ma nel profondo non volevo andarmene. Mi piaceva vivere lì. Mi sentivo al sicuro. Non mi sentivo più così sola. Il signor Wilson mi guardò in silenzio per un momento. «Puoi andartene se vuoi», disse, «ma non andartene per colpa loro. Non lasciare che persone sciocche controllino la tua vita. Non hai fatto nulla di sbagliato. Io non ho fatto nulla di sbagliato. Ci stiamo aiutando a vicenda. Tu avevi bisogno di aiuto e io te l'ho dato. Tutto qui». Si chinò leggermente in avanti. «Jessica, stai lavorando sodo. Impari in fretta. Un giorno non sarai più un assistente, sarai una manager. Farai vedere a tutti chi sei, quindi non scappare». Le sue parole mi diedero forza. Aveva ragione. Perché avrei dovuto scappare? «Va bene», dissi. «Resterò». «Bene», disse. «Ora mangiamo». Il giorno dopo andai al lavoro con fiducia. Tenevo la testa alta. Sara mi guardò e sussurrò a un'altra ragazza, ma questa volta non abbassai lo sguardo. La guardai e sorrisi. «Buongiorno, Sara», dissi. «Ecco i rapporti». Sembrò sorpresa. Prese i documenti ma non disse nulla. Lavorai più duramente di prima. Imparai tutto quello che potevo sull'azienda. Il signor Wilson si fidava di me e mi diede più responsabilità. 6 mesi dopo avemmo una grande riunione. Tutti i dipendenti erano presenti. Il signor Wilson stava davanti a tutti. «Ho un annuncio», disse. «Abbiamo bisogno di un nuovo project manager. Questo lavoro richiede qualcuno che lavori sodo, che sia organizzato e di cui ci si possa fidare.
Tutti si guardarono intorno nella stanza. La nuova project manager è Jessica. Ci fu silenzio. Poi le persone iniziarono ad applaudire, ma improvvisamente Sara si alzò. Signor Wilson, disse ad alta voce, è giusto? Sappiamo tutti perché ha ottenuto questo lavoro. Vive con lei. La stanza diventò molto silenziosa. Tutti mi guardarono. La verità stava venendo fuori. Il mio viso diventò caldo, volevo sparire, ma il signor Wilson rimase calmo. Sì, disse, Jessica vive a casa mia. La gente rimase senza fiato. Sta nella stanza degli ospiti, continuò. Volete sapere perché? Mi guardò, aspettando. Feci un respiro profondo e annuii. Era il momento di dire la verità. Jessica è venuta in questa città senza nulla, disse. Ha lavorato qui per 2 anni e ha mandato tutti i suoi soldi a suo padre malato. Gli ha salvato la vita, ma ha perso la sua casa. La stanza era in silenzio. Per 2 mesi ha dormito nella sua macchina, continuò. È venuta al lavoro ogni giorno stanca, infreddolita e affamata, ma non si è mai lamentata. Le persone stavano ascoltando attentamente ora. Quando l'ho scoperto, le ho offerto un posto dove stare, non perché sia una donna, ma perché aveva bisogno di aiuto, e negli ultimi 6 mesi ha lavorato duramente ogni singolo giorno. Ha imparato tutto, si è guadagnata questo lavoro. Guardò Sara. Qualcuno ha delle domande? Sara si sedette lentamente. Sembrava vergognarsi. Mi dispiace, disse a bassa voce. Dopo questo i miei colleghi mi videro in modo diverso. Non vedevano più le voci, vedevano il mio duro lavoro, vedevano la mia storia. Dopo la riunione le persone vennero da me. Non lo sapevo, disse qualcuno. Sei molto forte. Congratulazioni, disse un altro. Sorrisi. Questa volta era un sorriso sincero. Quella sera tornai a casa con il signor Wilson. Grazie, dissi. Te lo sei meritato, rispose. Per ora vivo ancora nella sua casa. Sto risparmiando denaro. Presto comprerò un posto mio. So che mi mancherà questa casa. Mi mancheranno le nostre cene. Mi mancheranno le serate tranquille. Ma so anche che saremo sempre amici. La vita è strana. A volte i momenti più difficili portano ai risultati migliori. Pensavo che la mia vita fosse finita quando dormivo in quella macchina fredda, ma era solo l'inizio. Ho imparato che va bene chiedere aiuto. Ho imparato che le persone buone esistono ancora e ho imparato che il duro lavoro conta davvero. Mi chiamo Jessica, vivo nella casa del mio capo, nella stanza degli ospiti e sono orgogliosa della mia storia. Se ti senti solo in questo momento, se stai attraversando qualcosa di difficile, non arrenderti. C'è sempre speranza, c'è sempre un nuovo giorno. E forse, solo forse, qualcuno sta aspettando di aiutarti. Continua ad andare avanti. Puoi farcela.
Happy learning! If you found this video helpful, please like and subscribe to support the channel. Drop your thoughts in the comment section. We read every comment. Stay tuned for more amazing content. See you in the next video.